vibrazioni come coriandoli lanciati nel vento mi travolgono e mi accarezzano petali di vita che mi sfiorano chiudo gli occhi e rivedo i loro colori e i brividi che sento sulla pelle tutto vibra rimbalza e ritorna nel vento si allontanano come stelle e comete dopo aver attraversato il mio cielo lasciandomi il ricordo di un'emozione di un respiro di stupore seguito da un altro di malinconia da dove venite vorrei catturarvi ma il vento vi trascina con sé nello spazio infinito e lontano